Canta storie sogno, cari amici. Venuto in sta chiazza per contare di uomini e di donne assai infelici nate sopra sta terra per lottare. Preparo la chitarra e squadra voci, perché sta storia è dura e delicata. Quando la libertà è mise in croce, è segno che la vita è condannata. Sta povera Sicilia, terra ai soli, terra di genti belli assai studiosi, che hanno stato sciattati come muli, di nobili, parrini e di mafiosi. Ogni tanto sta terra disgraziata fa nascere che figlio forte e duro, che combatte ca spada sguainata, senza scanto e va ritto e sicuro. A Palermo un tanonti in tuo quartiere, a mensa mafia, fame e la paura, cresciuno forti già come guerrieri, dopo i giuttetti con la scorzatura. Lo so futuro era già segnato, contro la mafia era lo destino. Ognuno di Dio l'aveva creato per combattere un mafioso e l'assassino. Ogni giorno passavano la vita a studiare la storia e lo diritto. Ogni giorno crescia la sospita contro chi che sfruttano il peditto. Era Gianni Falcone, primo figlio, o secondo era Paolo Borsellino. Se lo primo era forte, scaccio e sviglio, la sua via ci riveddo fino fino. La sua vita in tall'odio la passaro, contro la mafia, la fame e l'ingiustizia. Tutte e due i magistrati a diventaro, preparando la guerra con furbizia. Oramai era china la misura, e lo Stato s'avvia a rompo di padri. Era l'ora di vincere la paura, e un mafioso a maccare i cilicadri. Dopo anni assassini e mazzatini, era giunto lo tempo di contrastare un potere con i sacchetti chini, che lo Stato era pronto a sovecchiare. Dalla chiesa un gran carabiniere fu mannato a Palermo senza russi, perché aveva stato forte proprio ieri, spirignando alle brigate russe. Però contro la mafia è un'altra cosa. La lotta era difficile assai, e Obbedo dalla chiesa con la sposa si misero un tarranni e brutti guai. Morte ammazzate furono meschineddi, a corpa di mesaglie rivoltella, a mezzo sangue come aliciaredde, scannate, ci finì la vita bella. E così, dopo tanti timpulati, li mafiosi di nove erano forti. Di lipedi agli denti erano armati, e spannivano in giro, scanto e morti. A Sicilia, Sicilia, che so fare? Per portare sopra retta via, l'uomo giusto ti posso aiutare. Levare di coda Maria. Dopo che il Rocco Chinnici fu ammazzato, si capì che sta terra era distrutta, Noddo era pronta a essere scacciato de sta mafia che comandava tutta. E così con Antonino Caponnetto, uomo giusto era anni magistrato, si armava un fortissimo gruppetto che alla mafia l'avesse massacrato. C'erano assieme a Falcone e Borsellino auci giudici, scacci e chini vita. Si sosivano tutti allo mattino per giocare con forza sta partita. Don Masino Boscetta, lo pentuto, ce ne fece attaccare a non finire. Fu importante lo so profondo aiuto, perché a mafia iddo ce la fece capire. Li mafiosi, scantati di sta genti, di sti giudici forti, scacci e duri, cominciarono chi bummi comunenti, ammazzando e scannando a tutti loro. E Falcone, chi era un professore, fu mandato in ta capitale ranni per studiare questioni serie e dure e distruggere la mafia a tutti i banni. Borsellino partuto per Marsala, un c'era ciavaglia a non finire, ma ammucciati come sotto una sipala, ci facevano alla mafia li martiri. Cosa nostra però non si fa ammazzare, si d'amore risuscita di nuovo. Non puoi dire mi posso ca fermare, io vinci ma a 7 non mi muovo. Appena pensi che vinci sta guerra, t'arriva in coda una gran cannonata. E già che ne sciù di sottoterra, più forti prima e meglio organizzata. E così fu, si fecero più forti, Rina, Provenzano e i suoi picciotti. Stanno ammucciate sotto li copetti, a diventare più agguerriti e fotti. A Falcone e Borsellino con Nannaro, a morte, per la Soranni vittoria. Due bellissimi attentati organizzaro per spaccare
la sua potente gloria. Era un giorno di maggio caloroso, con lo sole che dava luce vera, se navi aiuto lo tempo oscuroso dell'inverno e sentiva primavera. Io tornava di una corsa contento, asciugandomi la sudore in pace, quanto io apro la televisione e sento che una bomba ci aveva stato a capace. Se lo giudici con la sua signora, con la scorta ma ancora non si sape quanto sono le morti da malora, l'uomo core che un topetto non ci cape. Lo giudice Falconi e la sua scorta con Francesca Morvillo, sua moglie, fanno parte ormai da gente morta. Sti parole suonaro fermi e seri, cominciaro discorsi e paroloni, professori, politici e scienziati, li cristiani chianci un arroccoloni, nanze casce de stome sfortunati, a mogliere do povero Schifani, chianci lacrimi sangue con occhio buono. In ginocchio ad stare e aggiunti manu ma da pregare darivi perdono. Ma i mafiosi alla televisione si da lì un ridenno funerale, tutta annao come un tale previsione, ogni cosa perfetta tale e quale. Quando arrivano i politicanti, i cristiani a frische e a pernacchi, i banniono buono a tutti quanti e ci togliono la colpa di sti macchi, con la faccia di squascioli potenti vanno avanti a mensa di bordelli, con i guardi do corpo comunenti, cravattati eleganti tutti belli. E così a Falcone sistemarono ta una cascia di morto e d'incontro un cappello e la toga ci piazzarono, ma lo Stato compare muto e morto. I mafiosi Riina e Provenzano sono sicuri ormai che hanno vinciuto, hanno bella piazzato un talimano la Sicilia e lo tempo è venuto di sferrare l'attacco più potente, dimostrando la forza cosa nostra. A così finalmente tutta gente lo capisci e acchiana sopra Gioscia. Talo mese di luglio arriva a botta, chi da chi ci darà rannipotenza, ma che farà ve parte della lotta dello Stato che oramai era miso a lenza. Una domenica e luglio Borsellino, come sempre annava ogni somace, ci suonava campanello lo meschino e stata un all'aria come all'ace. E finisci così sta brutta storia, due picciotti Palermo vecchi amici n'arrestaro piazzati in ta memoria perché foro della mafia nemici. A sto punto lo Stato risponnio con sentenze, arresti e cose ranne, ma la mafia ancora non morio. S'ha cercati, ha trovato a tutti i banni. C'è chi dice che la mafia non esiste, c'è chi dice che è meglio che ci sia. Certo, noi tante cose non l'abbiamo viste, per fortuna, scusate buona mia. Se Sicilia e mafia sono nati, come nascono due belli gemelli, vuol dire che siamo destinati a campare sempre da sti burdelli. E tu ascoltami, popolo fratello, io ti voglio contare una parola. Tu lo sai quanto è dolce, quanto è bello, quando la libertà all'aria vola. Noi avemo una terra che è invidiata, noi avemo una terra china e sole, noi avemo una terra martoriata, onne l'uomo ne sono fatte mole, ma di tutti li morti ne scordiamo, che hanno dato la vita per noi auci, e ogni volta che liberi parliamo, ringraziamo a sti nostri ranni pace, ringraziamo a sti nostri ranni pace, ringraziamo a sti nostri ranni pace. Grazie, grazie.